Capitolo 4. A Tournai, nella bottega di Robert Champin. La bottega del maestro Robert Champin a Tournai era situata in un vasto edificio, in parte in muratura e in parte in legno, non lontano dalla grande cattedrale di Notre Dame e dalla centrale piazza del mercato, attorno alla quale era cresciuta la città. Tournai era stata capitale del regno dei Merovingi e ora era una città ancora prospera per il suo alto artigianato di arazzi e di tessuti. Come tutte le grandi città di quel tempo, poteva vantare qualche palazzo in muratura con tegole di ardesia, specialmente lungo le vie principali, ma la maggior parte delle costruzioni era costituita da case a colombage e casupole di legno con i tetti di paglia. L'arte romana delle fognature e degli acquedotti era stata da secoli dimenticata e le strade, quotidiano ricettacolo di ogni sporcizia e di ogni odore, si trasformavano nei lunghi inverni in pantani di fango e di neve. Le donne si occupavano della casa, cioè dei figli e dei vecchi, delle nascite, delle malattie e delle morti, della cucina e del cucito, del bucato e dei polli, e andavano a prendere l'acqua nei pozzi. Gli uomini uscivano alla mattina presto per andare al lavoro o per andare a cercarlo e tornavano alla sera sfiancati. Nei momenti liberi andavano al calcio di selvaggina o a tagliare la legna nei boschi. I nobili si scaldavano negli interminabili mesi di gelo dinanzi a imponenti camini e foderavano le pareti dei loro castelli con grandi arazzi per attenuare la dispersione del calore. I poveri si stropicciavano le mani sulla stufa della cucina e alla notte si accucciavano con le bestie per condividere il tepore. Di giorno le strade brulicavano di popolino affaccendato nelle scambie, la gente era analfabeta, incolta, ma semplice e cortese, e i dialoghi erano normalmente costellati di frasi fatte, di proverbi, di saggezze popolari, di invocazioni ai santi del paradiso. I negozi, le botteghe, i banchi sopravvivevano grazie ad affari modesti, a minute operazioni di microeconomia, ma tutto dipendeva dalle decisioni del duca o del conte, dalla sua magnanima bontà, dal suo buon governo, dalla sua generosità o dalle sue stravaganze o dai suoi capricci. Quando giungeva la sera, prima del calare del buio, la gente della città si chiudeva in casa e in campagna, i contadini portavano le bestie a riparo entro le mura del castello o della cascina. Nei palazzi si accendevano le torce e i candelabri, nelle case del popolo i lumini, avendo cura di non sprecare l'olio o il sego. Il buio metteva paura a tutti, l'oscurità evocava il regno dei morti e le tenebre, quello del demonio. Lo scricchiolio di un pavimento, il cigoglio di una porta mal chiusa e sbattuta dal vento, l'ululare dei lupi e degli uccelli della notte facevano venire i brividi. E allora nessuno si addormentava senza recitare una preghiera. La vita quotidiana era intrisa di superstizioni, di fede, di scongiuri, di preghiere. Ricchi e poveri pregavano nella maniera semplice di chi ha una fede sincera, nei modi conosciuti, per cercare un conforto, un aiuto, un sollievo ai propri timori, alle proprie disgrazie. Nelle campagne regnava la povertà, i contadini a stento riuscivano a sfamare la famiglia e quando il raccolto andava male, per colpa della grandine o della guerra o del malocchio, non restava loro che affidare un figlio alla chiesa o all'esercito, non per percorrere la triste via del malaffare o quella ancor più umiliante di andare in città a chiedere la carità al portone delle chiese o agli angoli delle strade. Quando il messo di un nobile incaricato di perlustrare la campagna adocchiava una bella ragazza da portare a corte o un bel fanciullo,
per farlo un valet de chambre del suo signore. I poveri genitori non sapevano resistere alla tentazione di prendersi una somma che avrebbe consentito loro di campare qualche anno e chissà forse anche all'illusione di far vivere ai loro figli una vita comunque migliore. Il giovane Guarin poteva ritenersi davvero fortunato di aver trovato un buon lavoro presso un onesto atelier di artigiani piccardi e di aver poi raggiunto l'ambizioso traguardo di lavorare al seguito di un grande maestro. Rimase impressionato nel trovarsi in un ambiente di lavoro così articolato e così ben organizzato, che aveva poco in comune con la buona ma modesta bottega di Mastro Collard. Quest'ultima era uno stanzone dentro il quale si svolgeva, per così dire, l'intero ciclo produttivo, dalla preparazione dei colori alla pittura del quadro. A Tournai invece la bottega contemplava una grande sala centrale con grandi vetrate piene di luce, dove mastro e discepoli lavoravano insieme e numerose stanze contigue. Ogni tanto il maestro invitava qualche discepolo al suo cavalletto e con lui si intratteneva su problemi estetici oppure tecnici oppure organizzativi. Tutti i giorni più volte il maestro girava per gli angoli di lavoro per correggere un'impostazione, per dare un suggerimento, per mettere in evidenza un errore, per incoraggiare i praticanti più volenterosi o per punire i più pigri. Prima del tramonto, quando si incominciavano ad accendere le candele e le torce, riuniva discepoli e maestranze nella sala comune per trattare di qualche argomento artistico o tecnico e per comunicare le direttive per l'indomani. La maggior parte dei giovani apprendisti viveva in locali comunicanti con la bottega. Il maestro assicurava almeno un pasto al giorno: pane, uova, formaggi, latte, zuppe e torte salate, e un tetto sotto il quale ripararsi dalle intemperie e dal freddo. I ragazzi andavano a dormire su giacieri di paglia al calar del sole. La sveglia era un po' prima dell'alba. La preghiera del mattino era di solito intonata da un canonico almeno una volta alla settimana. Mastro e discepoli insieme assistevano alla Santa Messa. Enguerrand era stato destinato come apprendista al compito di preparare i colori. Il giovane aveva già fatto una buona pratica con Master Collard in quel settore, ma nella bottega di Champagne le tecniche e la chimica per la preparazione dei colori erano insegnate con metodo scientifico, prima con una illustrazione teorica e poi con l'esemplificazione pratica, ed erano di gran lunga più raffinate e perfezionate di quelle a lui note, e anzi alcune di quelle tecniche gli erano del tutto sconosciute. Il maestro, citando in memoria il capitolo 35 della Naturalis, storia di Plinio, ricordava che Apelle non tralasciava mai neppure per un giorno il salutare esercizio del disegnare. Poi tutti i giorni della settimana il maestro, personalmente o qualcuno dei suoi discepoli più anziani, leggeva e commentava qualche pagina di una recente pubblicazione italiana da lui ritenuta fondamentale, il libro dell'arte del veneto Cennino Cennini, che lavorava a Firenze nella bottega del Gaddi. Il disegno e il colorire sono due momenti fondamentali in pittura, ma secondo Cennini andavano tenuti nettamente distinti l'uno dall'altro. Champin, citando Plinio e quell'autore italiano, invitava i giovani ad allenarsi quotidianamente nel solo disegno, onde riuscire senza avvalersi del colore a tratteggiare i contorni, le ombre e i chiaroscuri delle più svariate figure. Questo impegno avrebbe dovuto essere svolto senza dispersione, non già copiando un po' qua, un po' là, bensì facendo riferimento a uno al massimo. A due grandi maestri per comprendere a fondo il significato artistico e per assimilare la forma e lo stile.